80, sinistra 2, 40, esterno Muretto, occhio, sinistra 3, 40, destra 1 e sinistra 2, per sinistra 1, c'è spazio, 70, sacrifica la staccata, pavè, sinistra 1, 80, destra 7, 70, sinistra 3 vai, per destra 3 vai, lascia, 40, destra 3, occhio secca, per sinistra 4, 50, tornante destro, lascia, tornante destro, lascia, 70, sfiora a destra 3, secca, per sinistra 3, lascia, 30, sinistra 3, occhio, lascia, 65, sinistra 3, occhio, e sfiora a destra 5, piena, 70, sinistra 7, 70, sfiora in fila a destra 4, per sinistra 4, lascia, 80, sinistra 4, occhio, per destra 5, e sinistra 5, piena, per destra 5, lascia, 65, tornante destro, tornante destro, per sinistra 3, veloce, piena, per destra 4, e sinistra 5, per destra 5, 80, sinistra 3, per destra 3, occhio, 60, sinistra 4, piena, per destra 5, lascia, 65, destra 5, per sinistra 4, occhio, 80, destri, per sfiora, sinistra 4, lunghezza 50, fidati, e destra 3, vai, 60, imposta bene, tornante sinistro, e sinistra 4, piena, 60, aspetta di 40, destra 4, veloce, piena, e sinistra 4, doppia, sacrifica la seconda, per destra 3, vai, secca, 80, ritarda di 40, destra 4, piena, per sinistra 4, occhio, e destra 5, doppia, piena, per sinistra 7, e sinistra 8, al bivio, 80, destra 6, per sinistra 5, lunghezza 65, per Arraille, destra 4, secca, velocissima, lascia, 80, sfiora, destra 5, 60, sinistra 4, 80, sfiora, sinistra 5, piena, doppia, 100, sfiora, sinistra 4, velocissima, fidati, forse piena, 70, sinistra 5, 70, destra 3, occhio, 3, occhio, per sinistra 4, 60, sfiora, destra 4, forse piena, 80, destra 6, 70, destra 6, 70, ritarda di 65, destra 3, occhio, stretta, per sinistra 4, per destra 3, e ritarda di 60, sinistra 2, veloce, 2, veloce, per destra 3, occhio, secca, diventa 4, piena, 65, sfiora, sinistra 3, vai, sinistra 3, vai, per destra 5, per sinistra 6, lascia, 70, sinistra 6, per destra 5, piena, lascia, 70, destra 4, occhio, per sfiora, sinistra 5, lascia, 60, no, sinistra 3, vai, no, sinistra 3, vai, per destra 4, piena, 80, inversione sinistra, stai largo, no, destra 3, secca, per sinistra, per sinistra 4, piena, 65, sinistra 6, piena, sudosso, 70, destra 3, gira, occhio, 3, gira, occhio, 65, destra 5, piena, 65, sinistra 3, secca, 65, sinistra 7, 80, dosso dritto, 70, destra 5, piena, lascia, 80, destra 7, lascia, 80, destra 6, piena, 65, sinistra 7, piena, lunga, lascia, 100, destra 7, lascia, 80, no, destra 6, 80, sinistra 7, per destra 5, per sfiora, sinistra 5, lascia, forse piena, 100, ritarda di 10, sinistra 2, veloce, ritarda di 10, sinistra 2, veloce, 40, tornante destro, 70, ritarda di 40, destra 3, secca, per sfiora, sinistra 3, occhio, sacrifica, 60, sinistra 2, veloce, 50, sinistra 4, piena, 70, imposta a destra 3, gira, 70, imposta a destra 3, gira, 70, imposta a sinistra 4, lunga, piena, 100, quella lunghissima fine, bravo bravissimo scivolava, eh cosa? scivolava, dico si scivolava, di